Ciao a tutti amici del Capricorno, benvenuti nuovi e bentornati agli iscritti. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, chakra, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene? Mostrami Capricorno, tendenze, grazie, velocissimi Capricorno. Abbiamo la carta del giudizio. La carta del giudizio parla di quello che è un risveglio, una presa di coscienza, una presa di consapevolezza. Per qualcuno fa anche riferimento ad un nuovo inizio, perché comunque è una carta che parla del risveglio dei morti, quindi c'è come una resurrezione, no? Potrebbe anche far riferimento a un'idea che magari arriva in questa prima parte del 2022, potrebbe anche fare riferimento a qualcuno o a qualcosa che ritorna dal passato. Andiamo a vedere con gli oracoli della saggezza. Potere superiore, wow, carta numero 4 ed è proprio in tema. Vorrei farvi notare, non so se si riesce a vedere, che qui è raffigurata una chiave che praticamente esce dal terzo occhio e qui anche c'è il terzo occhio che è segnato. Quindi per certi versi si tratta proprio di ampliare quelli che sono le capacità percettive, le capacità diciamo extrasensoriali. Ok? Si tratta di rendervi conto fondamentalmente che siete sempre in connessione con quello che è la fonte, l'universo, Dio. C'è questo contatto sempre aperto, ok? Si tratta veramente solo di ehm, tradurre, se vogliamo, le informazioni che vi vengono date. Queste informazioni possono arrivare o tramite intuizioni, ed è da lì che riprendo il discorso dell'idea che potrebbe venire con la carta del giudizio, potrebbero essere fenomeni di chiarudienza, quindi parole che ascoltate, o fenomeni, visto che comunque è coinvolto il sesto chakra, cioè il terzo occhio, fenomeni di chiaroveggenza, quindi potrebbero anche arrivarvi delle immagini che fondamentalmente vi daranno delle illuminazioni, ok? Andiamo a vedere con i tarocchi di che cosa si tratta. Io intanto vi ricordo che le previsioni sono fatte per un collettivo, quindi non risuonerà tutto. Prendete solo quello che vi serve e lasciate andare il resto all'universo. Per avere poi un messaggio più completo potete anche ascoltare l'ascendente o il segno lunare. In descrizione trovate il link ad un video che spiega proprio come mettere insieme il messaggio di questi tre oroscopi e trovate anche la mia mail nel caso vogliate contattarmi. Cominciamo con un 7 di spade. Qui credo che faccia riferimento a qualche tipo di comportamento o di attitudine poco chiara che c'è stata nella vostra vita di recente. Potrebbe far riferimento a qualche tipo di bugia che vi hanno raccontato, ma vedendo che comunque c'è anche la carta del giudizio, credo che qui faccia riferimento alle proiezioni che voi avevate inerente a questa relazione o a questa situazione, o se non avete nessuno inerente alla relazione in generale. Proseguiamo poi con un 8 di coppe, la ruota della fortuna e la carta del Papa. Quindi, ripeto, qui sento che qualcuno ha preso consapevolezza, probabilmente, come dicevo prima, è molto legato alla carta del giudizio e con questo 8 di coppe c'è la volontà per qualcuno di andarsene da questo tipo di situazione, di attitudine o magari anche di persona, perché potrebbe anche essere che sia stato qualcun altro a raccontarvi delle bugie. Diciamo che ve l'hanno fatta sporca, ecco. Potrebbe anche parlare di furti, il sette di spade o comunque di quelli che sono degli atteggiamenti davvero poco chiari, con poca rettitudine. E da qui la volontà di andare per i fatti vostri, mi verrebbe da dire. Avete bisogno di prendervi un tempo per fare le valutazioni del caso. La ruota della fortuna ehm, parla di quelli che sono dei cambi a 360 gradi. Normalmente è una carta appunto di fortuna, quindi parla di vincite, parla di aiuti economici, parla anche di eredità molte volte.
È una carta comunque positiva perché parla di cambi. Sento che qui c'è qualcuno che davvero avrebbe voglia di dare un cambio di 360 gradi alla propria vita, ma in effetti lo vediamo anche con la carta del giudizio. Il Papa in questa posizione mi fa pensare che molte persone magari potrebbero essere in questa difficoltà di allontanamento perché potrebbe essere che c'è un qualche tipo di contratto, come per esempio il matrimonio o una convivenza, che impedisce questo tipo di movimento. C'è qualche cosa che è riconosciuto dalla società che un po' mh, ostacola, se vogliamo, quel tipo di cambio che voi volete fare. Andiamo avanti, vediamo che cos'altro vi dicono. Abbiamo un 4 di coppe, sì, di nuovo lo collego molto alla ruota della fortuna, nel senso che comunque c'è qualcuno che fondamentalmente è come se qualcuno stia aspettando un aiuto dall'esterno, che in realtà potrebbe anche già esserci, ma sento che voi siete talmente focalizzati su quello che avete davanti o che non avete, che non vi rendete conto delle possibilità che avete di fianco a voi, insomma. Continuiamo con un 8 di denari, un 5 di spade, un 10 di spade e la carta della forza. Mm? Allora, l'otto di denari mi parla di quello che è il lavoro piuttosto che una sorta di quotidianità. È come se le carte vi dicessero: voi concentratevi sulla vita di tutti i giorni, concentratevi su quello che fate, mi parlano di flow, quindi cercate di entrare nel flusso di quello che state facendo come se fosse una meditazione. E questo diciamo che potrebbe in qualche modo dare una sorta di respiro, se vogliamo, a quello che è questo 8 di coppe, no? Il fatto di buttarsi completamente in qualche cos'altro. Vedo comunque che c'è o il lavoro o quello che è la vostra quotidianità, le vostre abitudini, che sono molto presenti in questa seconda parte della lettura. Terminiamo poi con un 5 di spade spiegato da un 10 di spade e dalla carta della forza. Qui c'è qualcuno che ha bisogno di chiudere qualche tipo di ciclo, è una carta numero 10. Vi ricordo che anche il giudizio è una carta numero 20, è composto da due 10 e quindi si parla davvero di chiusura di cicli, di apertura di nuovi cicli, con un nuovo coraggio direi, con una nuova apertura del cuore. La carta della forza mi parla sempre di quelle che sono le scelte effettuate con coraggio ed è da lì che mi ricollego a questa ruota della fortuna, perché io sento che verso la metà del periodo questa ruota della fortuna darà il passo per quello che è il cambio. Mm? Sì, non è proprio un periodo idilliaco, ma non è neanche un periodo proprio così brutto, io direi, perché qui si tratta veramente di trovare la vostra verità e trovare la vostra indipendenza, mi verrebbe da dire. La vostra verità, anche qui la sento con questo 5 di spade, perché il 5 di spade parla sempre o di conflitti interiori o magari di conflitti verbali con qualcuno, e considerato che si iniziava con un 7 di spade, potrebbe tranquillamente essere che ci siano dei conflitti con qualcuno. Allora, andiamo a spiegare carta per carta e vediamo di darvi delle notizie in più. 7 di spade per piacere. Abbiamo un 2 di coppe e una regina di coppe. Sì, qui per qualcuno è proprio stato il partner o la partner a dirvi queste bugie, a comportarsi male fondamentalmente, a fare questo tipo di proiezioni. Credo che, guardate, potrebbe essere il partner, sì, ma potrebbe anche essere che siate stati voi a fare determinate proiezioni sulla coppia, un po' come vi dicevo all'inizio, no? Andiamo a vedere questo 8 di coppe per piacere, grazie. Abbiamo la carta della sacerdotessa al contrario e la carta dell'appeso. Sì, la sacerdotessa al contrario ha molto senso se vedo questo 8 di coppe perché qualcuno vorrebbe andarsene o se ne o sta organizzando di andarsene, comunque c'è questa volontà, ma la sacerdotessa mi fa capire che non molte persone sono in contatto con se stesse, con se stessi, nel senso che
la sacerdotessa normalmente parla di intuito, ok? E qui c'è bisogno proprio di prendersi quello che è questo momento per capire se stessi, per cercare la propria verità. La sacerdotessa è uscita al contrario, quindi qui c'è proprio qualcuno che deve fare un lavoro sulla percezione delle proprie non solo sensazioni, ma anche emozioni. E comunque abbiamo anche una carta dell'appeso. Sento che è un momento dove state comunque rivalutando tutto quello che è la situazione, la relazione, questo tipo di esperienza, diciamo, ok? Andiamo avanti. La ruota della fortuna. Fante di bastoni al contrario, abbiamo un 7 di pentacoli al contrario e abbiamo la carta del diavolo. Allora, io credo che qui ci sia qualcuno che frigge, letteralmente, perché 7 di pentacoli, che è la carta che parla di pazienza, è al contrario. Abbiamo poi un fante di bastoni e la carta del diavolo e sento che per qualcuno qui si tratta di quello che è un condizionamento. Mi parlano anche di vizio di gioco, quindi per qualcuno potrebbe far riferimento al fatto che si debba cambiare questo tipo di attitudine all'interno di questa situazione o di questa relazione. Magari c'è questo tipo di vizio che crea qualche problema all'interno della relazione. Normalmente chi ha dei vizi di questo genere è solito raccontare bugie, ok? Sono proprio delle dipendenze. Quindi ecco, questo diavolo diciamo che mi dà proprio questa sensazione in un certo senso di costrizione, di schiavitù volontaria, perché ricordo sempre che quando arriva il diavolo la schiavitù è volontaria, siamo noi che vogliamo stare in quella situazione, ok? Andiamo avanti, vediamo il Papa. Abbiamo un 6 di bastoni, un 5 di bastoni e un asso di bastoni. Io credo che per molte persone questa carta del Papa potrebbe fare riferimento a quello che è la relazione che già avete in essere, quindi al legame che avete in essere, ma per qualcun altro potrebbe anche fare riferimento al fatto che non si voglia fare il passo successivo all'interno di questa relazione. Ok? Il Papa parla di qualche cosa che è riconosciuto dalla società. Quindi qui in questo senso sento che non c'è quello che è un reale riconoscimento, una reale azione per arrivare a portare a galla anche questo tipo di relazione. Se la vostra relazione è già ufficiale, c'è qualche cosa all'interno della relazione che fa fatica eh, a venire a galla, insomma, fa fatica a essere consapevolizzato, ma di fatti avete comunque la carta del giudizio, è un po' il tema del periodo. Magari si è fatto fatica fino ad adesso a rendersi conto di queste cose, ma luglio vi darà la possibilità di canalizzare delle informazioni, di avere quello che è questo risveglio spirituale. Andiamo a vedere questo 4 di coppe, abbiamo un 3 di coppe e la carta dell'imperatore. Qui sento che molte persone sono ferme lì così, che stanno guardando quello che hanno davanti, ma non si rendono conto dell'aiuto che possono offrire sia gli amici che questo imperatore, che secondo me è una persona molto influente, che potrebbe essere intorno a voi. Si potrebbe parlare di un padre, di un capo, di un fratello. Mi parlano di notaio. Quindi per qualcuno potrebbe essere un notaio che magari vi dà una mano, perché comunque c'è il 3 di coppe, c'è una carta che mi parla di festeggiamenti, di celebrazione. Sì, si tratta di cercare la vostra stabilità, la vostra concretezza con questo imperatore. Mi parla di regole fondamentalmente, di qualche tipo di comportamento che va tenuto con costanza per riuscire ad ottenere quello che volete. Ed è anche un po' l'energia, fatemi vedere l'otto di denari. È anche un po' l'energia dell'otto di denari, questo lavoro fatto con costanza. Ruota della fortuna un'altra volta. Il Papa un'altra volta. Asso di denari e la regina di denari
al contrario. Credo che questa attitudine di fine periodo, quindi diciamo verso la metà di luglio, vi darà la possibilità di prendere il vostro potere personale. Sarà un inizio, perlomeno. Io credo che qualcuno qui si decida a iniziare a fare un lavoro che magari è il lavoro che vi è sempre piaciuto, piuttosto che probabilmente potrebbe anche essere che qui qualcuno, mi parlano di part-time, quindi potrebbe essere che qualcuno qui inizi a lavorare perlomeno part-time e questo dia quello che è una sorta di indipendenza che qui non vedevamo, ok? Qui sento con questa carta del diavolo parecchia dipendenza, ragazzi, da qualcosa o da qualcuno, perché le dipendenze possono essere sia fisiche, quindi dal lavoro, dall'alcol, dalle sigarette, dalle droghe, dal sesso, però potrebbe anche essere una dipendenza di tipo affettivo o di tipo mentale. E qui sento che questo 8 di pentacoli vi darà la possibilità, ok, anche attraverso il Papa, di creare quello che è la vostra consapevolezza. La ruota della fortuna qui è girata al contrario, quindi diciamo che è nell'aria, nella lettura, ma in effetti ce l'avevate anche qui. Ma ancora verso fine periodo si fa un po' fatica a vedere questo cambio a 360 gradi, ok? Perché comunque anche la carta del giudizio parla di un cambio a 360 gradi. Però avete un asso di pentacoli, quindi l'asso di pentacoli parla di un inizio di tipo concreto, ok? Quindi magari non sarà il cambio drastico che voi vi aspettate, non sarà magari ehm, visibile, diciamo, in modo netto, ma sento che sarà l'inizio di quello che è il cambio che verrà, ok? Può darsi che questa vostra scelta possa creare dei conflitti, come vi dicevo prima, potrebbero essere conflitti interiori, conflitti mentali o anche proprio delle discussioni con qualcuno. E questo sento che vi porterà questo 10 di spade, quindi una sorta di sofferenza, di delusione ci sarà. Ma ricordatevi che è un 10, parla di cambi cicli e di inizi di cicli nuovi. E difatti qui poi abbiamo anche la carta della forza che parla di quello che è il vostro coraggio nell'affrontare questa nuova situazione, diciamo, questa nuova realtà. Andiamo a vedere ancora una carta per il 5 di spade, per piacere, grazie. Abbiamo il re di coppe e il cavaliere di coppe al contrario. Interessante perché questo cavaliere di coppe potrebbe rappresentare la vostra persona di interesse, il vostro partner, ehm, piuttosto che un amico o questo imperatore che stavamo vedendo qui. È una persona che comunque potrebbe, nel caso non abbiate nessuno, potrebbe nutrire dei sentimenti per voi, perché comunque è un re di coppe. Il punto è che avendo un cavaliere di coppe al contrario, non sento che arrivi subito a fare quell'offerta che voi magari vi state aspettando, ok? O che magari vorreste, anche perché io qua vi ricordo che c'è qualcuno che avrebbe voglia di questo cambio a 360 gradi, ma avendo comunque un fante di bastoni al contrario, sento che la persona interessata è piuttosto egocentrica, piuttosto diciamo egoista, ok? Quindi si parte da un inizio di luglio un po' conflittivo, un po' stanco, con la voglia di scappare, ma forse anche un po' l'impossibilità di scappare da una situazione, da una relazione, o magari anche solo da una discussione, ok? Per molti fa riferimento alla coppia, comunque, perché qui abbiamo un 2 di coppe. Vi faccio presente che abbiamo regina di coppe e re di coppe, quindi per molte persone si potrebbe trattare di una relazione per destino. C'è anche la ruota della fortuna 2 volte, c'è comunque un 2 di coppe, quindi c'è anche il giudizio, quindi si potrebbe parlare di qualche incontro di tipo karmico con questa persona. Diciamo che la seconda metà del periodo vi vede un pochino di più nel vostro potere personale, o perlomeno entrerete in quello che è il vostro potere personale. L'importante io credo che qui sia capire
quello che è giusto per voi, fare questo lavoro di cui parla l'otto di coppe, e anche l'appeso, di ricerca, di, di comprensione proprio di voi stessi, che cosa è importante per voi, che cosa invece è importante per la società. E comunque vi vedo verso quello che è la vostra espansione, ok? Diciamo che questo, se per caso non aveste un lavoro e trovaste questo lavoro part-time, come vi dicevo prima, eh, sarà l'inizio della vostra indipendenza, della fine di questo ciclo e del vostro coraggio di andare avanti. Andiamo a vedere ancora una carta da parte delle fatine. Io intanto ci tengo a ringraziare tutte le persone che stanno sostenendo il canale, perché per me è molto importante. Quindi grazie a tutti. Amore incondizionato. E qui vi direi di provarlo verso voi stessi, prima che verso gli altri, perché giustamente se non si è in grado di amare se stessi, non si riesce ad amare gli altri. E poi abbiamo presenza, e qui sento che questa carta fa riferimento al qui e ora. Cercate di vivere nel qui e ora senza proiettare troppo quello che sono delle situazioni future o delle aspettative anche future che magari avete voi nei confronti della relazione o della situazione. Cari amici del Capricorno, questo è quello che avevo per voi. Io spero che la lettura vi sia stata utile. Vi ringrazio di essere stati qui con me. Vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!